Rimacca uno, buona carne, ecco che... Ames, uh è libero! Oh, oh! Lincoln terriba 30 le sere finali con la soglia di milioni di tifosi! Fermi tutti! Dobbiamo festeggiare responsabilmente! Non ci credo che mi è successo di nuovo, aiuto! Tiratemela fuori, tiratemela fuori, aiuto! Sto per scoppiare! Portatevi, femminucce! Ci penso io con l'estintore! Grazie al cielo! Grazie a tutti!